Che meraviglia! L'Otomania, una nazione di biondi dagli occhi blu. Perché non un'Europa, un'Ase, un'America bionde. Un mondo biondo. Unico Bruno, il dittatore. Dittatore del mondo. Perché no? Out Cesar, out nullus. Il mondo è debole, esausto, impaurito. Nessuno oserà opporsi a voi. Dittatore del mondo. È il vostro destino. Stermineremo gli ebrei, elimineremo i bruni e creeremo finalmente la pura razza ariana. Bellissimi biondi ariani. Vi ameranno, vi adoreranno, vi venereranno come un biondi. Ah, non dire così. Mi fai avere paura di me stesso. Sì, dittatore del mondo. Comincieremo con l'invasione dell'Ostria. Poi non dovremo nemmeno combattere. Nazione dopo nazione capitolerà. Entro due anni il mondo sarà sotto il vostro pugno. Lasciami, voglio restare solo. Un bisogno. Un bisogno. Un bisogno. Out Cesar, out Nullus, imperatore del mondo. Il mio mondo. Ha, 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 ha. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.